Sei venuto a berti un altro drink? Guarda qui! Serpe di cinque lettere. Pa, tri, oh cavolo, non ci sta, ma che strano. Credo che ci metterò cobra. Che cosa vuoi, Akila? Che truffa hai in mente la tua famiglia? Devi sciacquarti la bocca prima di parlare della mia famiglia. E non usare Darlison come parametro perché noi siamo molto diversi da lui. Dai, Darlison non è dalla vostra parte? Se c'è qualcuno qui che sta con Darlison, sai bene che non sono certo io. Sbaglio. Parla. Che cosa vuoi, soldi? Quanto costa il tuo silenzio? Forse. Magari non ci crederai. Ma non tutte le persone sono in vendita. Vuoi provare? Solo che non so se ce la farai. È un livello difficile. Difficile? Io credo di no. Io faccio solo cose difficilissime. Buono. C'è pi goddess water, song. Buono. Ciao. Assistui.